La Lega sono io e non ho bisogno di un Parlamento europeo che stabilisca a quale distanza piantare i miei alberi o che dimensione devono avere le verdure. La Lega sono io che voglio cancellare la legge Merlin e regolamentare la prostituzione. Solo in questo modo è possibile contrastare la criminalità organizzata, lo sfruttamento della prostituzione e riportare ordine e sicurezza nelle nostre città. La Lega sono io. La Lega sono io. La Lega siamo noi. La Lega sono io.